Il titolo di questi miei versi è «Solo e lontano». È sempre notte, ora che lontano sono in solitaria terra. Ala di nero buio macchia mia vista e te nasconde. E in nuoto, in insano vuoto, cercando occhi di perle smeraldi, ridenti, brillanti, gocce di sole spillate da seno, superbo, ritroso, antico sapore d'amore. Galoppo sfrenato di zoccoli duri su un misero petto, in stanza da attesa ghintata. «Voglia di te!» urla mio cuore. Errano mute mani nel buio, di chiuso capanno in riva al mare, ove carezza lasciò ultimo tuo bacio. Si avvicina cielo, distente nero mantello di nubi e sangue lava mio corpo. Ma, ora che frutti succosi non offri, me seppelliranno in fossa di fanco? Che faccio? Ora io, in arido bosco, spoglio di tuoi doni celesti, tracigni, arcigni, algi di macigni, nasi, zampe, code di giumenta languenti, rottami di pensieri e ricordi, carogne di cuori delusi. Che faccio? Ritorno e volo in cielo infuriato, in burrasca, tra frutti scoscesi, in lotta con nubi inattese. Ti cerco, ti chiamo, ti voglio, ma dimmi, dimmi, amore, dimmi, è morto il sole?